Peppino, Bianca, brigati che fai tardi a scuola, sono quasi pronta, buongiorno, buongiorno, e Salvatore ancora a letto? Ah no, figurati, è uscito stamattina prima delle sette, ah vado io? No che stai in camicia, vai tu Maria è aperta? Sì, ma? Allora, lascia che vado qui. No, chiudi la finestra, lo vedi che sbatte tutto? Accidenti, paga il tornado Raccomandata Beh, chi ha da guardare, scusi? Niente, niente, mi era presa la nostalgia, mannaggia C'è Maria aperta? Una raccomandata Fammi vedere, dammi, chi può essere? È intestata A-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E-C-E Per spaziani, supplemento a sorveglianza per frasi o scene E scherzi vari Caro Almentano Maria Che la sua signora possa... Io vado a fare la spesa, eh Peppino Che? Per l'amore di Dio Dove ci hai portato? Come dove vi ho portato? Peppino! Peppino! So tutto! Senti, ci stava in questa casa La soraggina La soraggina Ma è vero Ma perché? Parla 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 Non mi capiresti Peppino Peppino, vieni qua Non andar via Bigliacco! Bigliacco Che c'è? Mamma, che c'è? Oddio la babbita, per carità, che non sappia niente Mamma, è successo qualcosa? Niente, cara, niente Ho litigato con papà e mi sono un po' arrabbiata Ma tu vai a scuola adesso, va Ma, no mamma, se vuoi resta Vai, vai, cara Io non ho lezioni importanti stamattina No, tesoro, vai a scuola Va che tardi Ma io... Ciao Va a scuola, Bianca Ciao Ciao Adesso capisco gli scherzi Le battute di spirito Bianca, è uscita? Bianca, Bianca, non parlare con nessuno Non fermarti con nessuno Va bene, mamma, sta tranquilla Dio, che vergogna, che vergogna Dio mio Ma le tre arrivano, va? Non ti preoccupare, mamma Andrò io all'aeroporto Cercherò di fermare Per carità, mi vengono la scusa Lasciarlo Avete saputo anche voi? E Peppino lo saprei aprire Anche prima di venire qua? Figlio, non piangere Non piangere, non piangere Guarda, mamma Piango, forse io E allora? Capisco chi c'è da piangere Bella casa Fitto bloccato E poi Io mi ci trovo bene E grazie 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 a tutti.